è una tappa di un cammino che dura, mi dicono, 40 anni, questo di Giovani in Festa, nei vari comuni della diocesi. Quest'anno si è proposto, si è scelto Lampedusa. Voi siete? Intanto uno dei comuni che ancora non era stato coinvolto in questo cammino dei giovani. E quindi è coinciso un po' il 40°, l'anno giubilare in corso, e poi eravamo certi di questo tempo meraviglioso. Questa è stata la prima visita di Papa Francesco per questo dramma, per questo grido che si alza dal Mediterraneo, e ha voluto con quella visita nel 2013, no? Abbiamo ricordato per il decennale qui a Lampedusa, ha voluto portare l'attenzione su questo dramma che si sta svolgendo, e quindi ci stava questo Giovani in Festa qui a Lampedusa, ci stava portare questi giovani, 1 migliaio più o meno, una testimonianza di fede, di ricerca di fede all'insegna della libertà. La libertà è una faccenda seria, no? Perché il Vangelo rende liberi, magari non tutti lo si comprende, ma piano piano bisogna proporre, bisogna presentare questo Gesù morto e risorto per me e per te e per tutti. Una bella festa piena di giovani, piena di energia, piena di animazione, un evento molto atteso, sta coinvolgendo tutta la popolazione, è la prima volta insomma che si fa qua sull'isola, e ringraziamo insomma la diocesi, il nostro vescovo per aver comunque consentito che si potesse svolgere. E oggi ci saranno l'isola invasa di forza vitale, di giovani e di gioventù, per cui cosa più bella non poteva esserci.